Nei giorni scorsi il consigliere regionale e comunale Marco Dolfin, Lega Riga Veneta, è intervenuto sulla questione trasporti, rivolgendosi ad Arriva Veneto perché si attivi con tutta la sua professionalità per far funzionare il servizio di cui si è presa incarico e che ora mostra molte criticità. A quanto afferma Marco Dolfin, la situazione attuale rappresenta un disservizio, arrivando a rasentare l'abbandono dei minori a causa dei ragazzi che vengono lasciati a terra dai bus. Il servizio che ha preso in carico deve essere adeguato e dignitoso e Dolfin suggerisce all'amministrazione comunale e ad Arriva Veneto di risolvere le gravi carenze. A riguardo interviene il consigliere comunale Lucio Tiozzo, Partito Democratico, il quale definisce inaudite le parole espresse dallo stesso consigliere. Questi, afferma, più volte ha spiegato che bisognava uscire da CTV e che la soluzione al problema trasporto poteva arrivare anche da altri soggetti. L'amministratore delegato di ACTV, l'ingegner Seno, aveva dato disponibilità a rimanere a Chioggia, ma a fronte di una sostenibilità finanziaria. Non è che ACTV volesse escludere Chioggia dal servizio senza una motivazione valida. Dei debiti di cui la maggioranza ha parlato nei confronti di ACTV non c'è traccia del bilancio. Questa amministrazione, guidata da un sindaco leghista, ribadisce Tiozzo, ha ereditato dall'amministrazione precedente un servizio funzionante, seppur non perfetto, e lo ha smantellato. Afferma forse Dolfin che si è sbagliato qualcosa, si chiede Tiozzo. Se è così e rinnega le decisioni prese dalla maggioranza, sia coerente e mandi a casa Armelao. Sul tema trasporti, da parte di Dolfin, dipendente ACTV, consigliere regionale e consigliere comunale, si sarebbe aspettato Tiozzo una maggior serietà, ma ha appoggiato la privatizzazione rimanendo in linea col suo partito, a discapito di una mancanza di servizio. Dragster Italjet, motori ad alta prestazione 125, 200 e 300 cc, telaio fuori dagli schemi con un carattere unico, una guida emozionante, fari full LED, un Urban Superbike di cui ti innamorerai. Vieni a vederlo da SD Auto, Chioggia, Viale Stazione 36.